Ferrarelle Maxima Maximamente effervescente L'effervescenza naturale di Ferrarelle Maxima viene rafforzata dal gas della sua stessa sorgente. Per i matematici, immaginiamo si possa definire una frizzantezza al quadrato. È quindi naturale ed immediata l'associazione con quelle che sono le sue caratteristiche primarie, la forza, la purezza, il gusto e l'unicità. La sua origine e le sue bollicine sono naturali al 100% e questo ne garantisce il sapore distintivo, deciso e dal contempo paradossalmente delicato. Ferrarelle Maxima Una vera e propria esplosione di frizzantezza e minerali che racchiude in sé tutto il gusto ed il benessere di un'acqua effervescente, dalla sorgente alla tavola. Ferrarelle Maxima Una vera e propria esplosione di frizzantezza e minerali Una vera e propria esplosione di frizzantezza e minerali